Bentornati sul canale, dalla Fara e da Fuz. Facendo seguito alle discussioni che abbiamo avuto sui vari social network e alle vostre proposte, oggi parleremo di fabbri e di spade. L'argomento in sé non è per nulla di nicchia, anche se può sembrarlo. Abbiamo accennato come i Longobardi fossero una popolazione guerriera, caratterizzata dalla pratica della guerra, soprattutto durante il percorso migratorio al loro arrivo in Italia. In una situazione del genere, la lavorazione dei metalli, e in particolare del ferro, aveva ovviamente un'importanza non secondaria. Come però deduciamo questa importanza? Beh, ci sono diversi fattori, ma uno che forse è quello che ci può stimolare di più a livello immaginativo è la presenza di tombe di fabbri e orefici. Quando abbiamo parlato dei Longobardi e della morte nello scorso video, io ho fatto presente come i maschi vengano sepolti normalmente con attributi guerrieri. E sono rare le occasioni in cui ci siano altri attributi accanto a quelli del guerriero. Non c'è facile, ad esempio, identificare un guerriero che magari facesse in seconda o terza generazione anche qualche altra attività. Era sempre il ruolo del guerriero, quello che si voleva mostrare alla società nel momento dell'ultimo saluto. Con un'unica eccezione, i lavoratori dei metalli, fabbri e orefici. Per fare un esempio locale, noi come sapete siamo centrati sul Ducato del Friuli, alla fine del 1800 a Gruppignano, appena fuori il centro di Cividale del Friuli, fu trovata la cosiddetta tomba dell'orefice, cioè una tomba molto semplice, con all'interno una fibbia di cintura in argento, ma 3 incudini che per proporzioni e dimensioni sono state attribuite a un orefice, ve le faremo vedere. Allo stesso modo, in aree che gli studiosi definiscono di influenza e cultura longobarda pre-migratoria, parliamo quindi del centro Europa, sono state trovate tombe di fabbri con incudini e pinze. Così come poi nel resto d'Italia sono state trovate ad esempio tombe con crogioli per la lavorazione dei metalli preziosi. Quindi questo, insieme agli studi fatti sul contesto storiografico e anche su quel poco di leggende germaniche che ci sono arrivate, ci fanno capire come la figura del fabbro fosse particolare all'interno della società longobarda e probabilmente all'interno del mondo germanico in generale. A questo riguardo non ce l'ho qui da mostrarvi, non è fra i libri che vi mostrerò, ma ve lo aggiungerò in bibliografia. Se volete un approfondimento sulla storia dei fabbri e della mitologia legata ai fabbri, quindi ci allontaniamo dal mondo archeologico, vi consiglio il Sacro Artefice di Paolo Galloni, ve lo metto poi in bibliografia. Ecco, torniamo a noi, torniamo quindi ai fabbri e alla lavorazione dei metalli. Lasciamo da parte per oggi la lavorazione dei preziosi, magari poi ne parleremo in un video futuro, anche perché c'è molto da dire sugli stili, sull'evoluzione. Torniamo quindi a parlare della lavorazione del ferro per le armi e per gli attrezzi agricoli, perché non dobbiamo dimenticare che il ferro era anche la principale risorsa per poter lavorare la terra, ma era una risorsa costosa, accanto ovviamente ad attrezzi in legno. Premessa necessaria, non sempre scontata per tutti, mi scuso con quanti magari ovviamente lo diano per assodato, ma quando ci troviamo a parlare con la gente di questi argomenti o a fare le nostre dimostrazioni con le fucine da campo, l'argomento del combustibile ritorna molto spesso. Quindi facciamo un passo proprio alla base dell'arte fabbrile. Come si definisce l'arte fabbrile? È la lavorazione plastica del ferro che, portata a una temperatura che lo rende modellabile, viene appunto modellato nelle forme e nelle tipologie necessarie a un uso successivo. Per portare il ferro a questa temperatura che gli permetta di essere modellato, ovviamente abbiamo bisogno di una fonte di calore. La fonte di calore per eccellenza è il fuoco, e qui incontriamo di solito il primo intoppo nel modo di ragionare tipico dell'uomo contemporaneo rispetto alla tecnologia dell'epoca. Con cosa alimentare questo fuoco? E cosa aspettarsi dalle temperature raggiunte da questo fuoco? Allora, innanzitutto, il carburante per questo fuoco è sempre, nel periodo longobardo,
lombardo, nell'Alto Medioevo in genere, carbone di legna, quindi la carbonella dei barbecue, se vogliamo semplificare con l'uso che se ne fa oggi principalmente. Ha una potenza calorica di molto superiore a quella del legno, non carbone, ma non siamo ancora nella fase in cui vengono utilizzati i carboni minerali, che poi verranno utilizzati in epoca successiva. Conseguentemente anche le temperature raggiunte sono leggermente più basse, non permettono, questo è fondamentale soprattutto per chi si è fatto un'idea di come si forgino le spade grazie al mondo cinematografico, non permettono la fusione del ferro, non esistono colate di ferro in forme per fare le spade, con immagini che cerchiamo ad esempio, non lo so, Conan il Barbaro o gli Uruk-hai del Signore degli Anelli. Il ferro viene sempre lavorato per martellatura, perché con questa tecnologia si riesce a raggiungere una sua modellabilità, ma mai una sua liquidità. Okay? Questa è una tecnologia che arriverà molto dopo nella storia umana. Se volete, uno di questi titoli si intitola Dal basso fuoco all'alto forno e può dare così un approfondimento anche su questo tipo di evoluzione. Torniamo a noi, quindi abbiamo il carbone di legna e poi abbiamo una reazione forzata. Bisogna immettere ossigeno nella fiamma per mantenerne alta la temperatura e bisogna mantenerla e immetterne con costanza, e quindi accanto al carbone di legna abbiamo i mantici. Cosa sono i mantici? Chi di voi appunto fa barbecue d'estate o ha il caminetto a casa avrà presenti questi soffietti che si usano per mantenere appunto la brace viva, per far partire il fuoco spesso. Ecco, dobbiamo immaginarli solo più grandi, e sono stati in utilizzo fino a quando c'è stata l'arte fabbrile tradizionale. Ok? Quindi questi sacchi, che possono essere di diverse forme, possono essere appunto a soffietto, possono essere a sacco, letteralmente, servono a comprimere l'aria e a spingerla esattamente nella zona di fuoco, in modo da aumentare la temperatura. Arriviamo a temperature che permettono la saldatura del ferro con il ferro, ma sempre per martellatura. Dicevamo che era la carbonella del barbecue. Sì, sicuramente, ma in epoca ormai antica, durante la mia tesi triennale, ho avuto la fortuna di parlare con uno degli ultimi fabbri tradizionali delle Valli della Carnia di Cercineto. Lui era stato uno degli ultimi a lavorare in una fucina di stampo tradizionale e fra gli ultimi a realizzare le carbonaie per la produzione del proprio carbone. Se sentite dei rumori è il solito gatto che compare a salutare i nostri video che si sta facendo le unghie alle mie spalle. Lui ci diceva che la scelta dei legni per la realizzazione del carbone era una scelta che l'artigiano faceva coscientemente. C'erano legni che performavano meglio, come si suol dire oggi, quindi avevano una resa migliore, e legni che l'avrebbero fatto peggio. Quindi anche in questa fase preliminare alla lavorazione del metallo, abbiamo una conoscenza empirica che l'artigiano ha acquisito da chi l'ha preceduto e per una serie di errori e risoluzioni. La stessa cosa, in maniera molto più complessa, si applica poi alla lavorazione del metallo vero e proprio e, infine, a quello che probabilmente è l'apice tecnologico della cultura fabbrile di quest'epoca, dell'epoca alto medievale longobarda, che è la realizzazione delle spade. Perché dico l'apice? Perché una spada, che oggi noi vediamo in museo, e che ci sembra dalle teche semplicemente una grossa lastra di ferro, neanche particolarmente appuntita e piuttosto tozza, perché ricordiamo che le spade di quest'epoca si aggirano in media sugli 80-85 cm per una larghezza di 5,5, 5. Sono delle spade che con l'occhio moderno sembrano un po' tozzine. Ecco, questi oggetti che a noi sembrano elementari, in realtà contengono al loro interno un altissimo tenore tecnologico. Abbiamo accennato al fatto che il fabbro apprendesse da chi l'aveva preceduto e da tentativi ed errori. Questo sapere empirico, stratificato negli anni, si accompagnava alle limitazioni tecniche. Quindi, da un lato, l'insegnamento e l'esperienza, dall'altro, la disponibilità di materie prime e tecnologie. Mancava completamente la visione moderna,
chimico-fisica delle lavorazioni e delle reazioni del ferro e dell'acciaio. Ricordiamo che, sempre per semplificare al massimo, dovrete sempre approfondire se volete farlo, ma la differenza fra ferro e acciaio è il tenore di carbonio, quindi parliamo comunque di materie prime molto vicine. Il fabbro quindi aveva a disposizione dei ferri più o meno acciaiosi nella sua percezione, non conosciamo la terminologia specifica dell'epoca, e sapeva però che in base alla durezza di questi ferri la loro resa nell'uso era differente. Quindi un ferro meno acciaioso, un ferro morbido, aveva sicuramente una capacità elastica maggiore, era più difficile che si spezzasse, ma avrebbe difficilmente, nel caso di una lama, mantenuto il filo, cioè l'affilatura. Al contrario, un ferro acciaioso, un acciaio, sarebbe stato più adatto a mantenere l'affilatura con la sua durezza, ma anche più incline a spezzarsi sotto gli urti. E quindi i fabbri del mondo germanico, perché come dice il professor Vasco La Salvia in un altro libro che vi consigliamo, che è Archeometallurgia delle spade longobarde, il professor La Salvia dice appunto che c'era una koiné metallurgica nel mondo germanico, quindi una comunanza di conoscenze condivisa fra i fabbri germanici e quindi anche fra quelli longobardi. La soluzione ottenuta in questa comunanza fabbrile per rendere le lame resistenti, flessibili e affilate era quella della cosiddetta tecnica dello pseudo damasco. Non stiamo parlando di spade damasco, che è una tipologia completamente differente di un'altra epoca, ma questa terminologia è entrata nell'uso comune nei primi del Novecento, parlando delle spade altomedievali, facendo un po' di confusione. In ambito anglosassone viene usato il termine pattern welded. Cosa sono? Sono sostanzialmente più ferri con diverso tenore di carbonio, quindi possiamo dire degli acciai, dei ferri più dolci a seconda di quello che serve, questa è la cosa fondamentale, che vengono saldati assieme per battitura. Ricordate il discorso all'inizio? Le temperature raggiunte dalla forza a carbone di legna permette di saldare ferro con ferro, ma per battitura. Quindi immaginatevi che lavoro certosino dovesse essere saldare, ad esempio, cosa che sappiamo succedere, l'intero filo della spada di materiale più acciaioso con il cuore della spada di materiale meno acciaioso. Perché questa scelta doppia? Poi parleremo del cuore della spada, che non è così semplice. Perché il filo esterno manteneva la durezza e l'affidabilità dell'acciaio, per semplificare, mentre il cuore interno, più elastico e meno duro, aiutava a sopportare meglio gli urti e a impedire alla spada di spezzarsi. Quindi questa è una riproduzione e non è una spada, è uno scramasax, perché ha un taglio solo, mentre la spada ne avrebbe due. In questa parte qui centrale avremmo avuto la parte più elastica, più morbida, mentre sulla parte esterna con il filo avremmo avuto la parte più acciaiosa. Lo ribadisco, questa non è una spada, è uno scramasax, una riproduzione di uno di VII secolo molto grande, ma per darvi l'idea delle posizioni all'interno della lama. La spada sarebbe stata ulteriormente più lunga e ovviamente sarebbe stata simmetrica e affilata da entrambi i lati. Sul tema hanno dibattuto e continuano a discutere molto sia i tecnici sia i cultori dell'argomento. Al riguardo, quindi, arrivato il momento del libro, vi consigliamo due cose un po' differenti. I Maestri del Metallo, l'intelligenza nelle mani, è una raccolta di saggi relativi a un convegno di qualche anno fa, all'interno del quale trovate anche un contributo del già citato professor Vasco La Salvia, che in questo momento è una risorsa fondamentale per chi voglia avere accesso a studi specifici sull'archeometallurgia longobarda. Ma proprio perché abbiamo anche accennato alla koiné metallurgica germanica, molti testi possono fare riferimento a contesti di altre popolazioni. E qui abbiamo un testo invece di altri amici, di Rufetnas, probabilmente i migliori ricostruttori altomedievali in assoluto,
E due di loro, Matt Bunker e Paul Mortimer, hanno pubblicato lo scorso anno uno specifico libro, una monografia sulle spade anglosassoni. Questo, ma anche confronti ovviamente con l'area tedesca e via di questo passo con l'area scandinava, sono sempre molto utili sia per rafforzare e confermare la teoria di una tecnica produttiva comune al mondo germanico, e sia ovviamente per tentare di vedere un'evoluzione di queste spade. Buona parte, ad esempio, delle spade conservate a Cividale non ha elementi metallici nell'elsa, cioè nell'impugnatura, perché dovevano essere organici. Tradizionalmente si dice di legno o di osso o corno. La conservatività dell'osso e del corno è discussa in questo momento. In uno dei libri che abbiamo mostrato la settimana scorsa, quello sulle necropoli longobarde in Italia, ad esempio si propone l'ipotesi che molte di queste armi, soprattutto quelle più lunghe, quindi le spade in primo luogo, o i sax molto grandi, avessero else in corno o osso, ma che la vicinanza con una grande quantità di ferro, come appunto il codolo dell'arma, abbia contribuito alla sua degradazione e renderlo oggi irriconoscibile e confuso o interpretato come legno. Quindi non siamo sicuri, però siamo sicuri che appunto non fosse materiale metallico, perché invece questo si conserva e quindi cominciamo a vedere comparire ad esempio piccoli pomi in ottone a forma di tronco di piramide, ma veramente molto piccoli, oppure semplicemente il codolo della spada ripiegato a 90 gradi, o ancora a Cividale è presente un pomo in piombo sul fondo dell'elsa. Le spade poi ovviamente hanno una loro evoluzione e nel corso delle generazioni queste tecniche cambiano. Le else cominciano a diventare composite, in parte metalliche, bronzo o metalli preziosi, in parte organiche. Andate a guardarvi la copertina del catalogo dell'ultima grande mostra Longobardi, un popolo che cambia la storia. Quella spada sicuramente ha un'elsa molto più ricca, e anche in questo caso quella tipologia di elsa, che viene definita ad anello, potrebbe darvi uno spunto di confronto con moltissime spade del VII secolo sparse per tutta l'Europa continentale. Ecco, quindi questa è un'infarinatura velocissima del mondo dei fabbri e del mondo della produzione delle armi. Tenete conto che ovviamente accanto alle spade, che sono le Ferrari dell'epoca, abbiamo appunto la realizzazione di Skymasax, che per quanto non mostrino la stessa tipologia di pseudo damasco, hanno anche loro una lavorazione molto complessa. Abbiamo le lance, abbiamo tutta una serie di lavorazioni metalliche fondamentali per l'arte della guerra, così come abbiamo la fortuna di avere alcuni degli attrezzi del fabbro e alcuni degli attrezzi invece realizzati per il mondo agricolo, quindi veramente una tecnologia permeante. Noi oggi siamo più abituati a vivere in mezzo alla plastica che al ferro, ma in questo contesto ovviamente quella era la tecnologia più all'avanguardia. Vi avevo accennato, adesso mi stavo un attimo perdendo, al fatto che anche il cuore della lama non fosse così elementare, nel senso, io vi avevo detto, no? Filo più acciaioso, cuore meno acciaioso, più ferroso, morbido, sì, ma anche l'interno del cuore della lama era in realtà costruito da più fogli di materiali diversi, saldati fra loro a battitura, ritorti e risaldati ulteriormente, perché se non vi accennassi a questo procedimento probabilmente vi sfuggirebbe il perché sia stato chiamato appunto nel Novecento Damasco. E il perché è presto detto. Prendiamo ad esempio proprio il libro degli amici inglesi e cerchiamo lo schema in cui viene rappresentato proprio il cuore della lama. Questo cuore appunto ha la caratteristica di avere sostanzialmente una decorazione vista dall'esterno, con gli occhi di chi semplicemente osserva il pezzo esposto in museo. In realtà il cuore è composto, spero che si possa vedere, in caso se no aggiungeremo in post-produzione, è composto appunto da delle aste di ferro che a loro volta sono composte da più elementi a differente tenore di carbonio, saldati assieme, ritorti e saldati assieme fra loro, e creano una decorazione, se volete,
che però ha uno scopo oltre che artistico, perché chiaramente sono talmente varie questi tipi di motivi, che c'è chiaramente anche una ricerca estetica, ma soprattutto una ricerca funzionale, proprio per dare questa elasticità. In questa copertina qui si può vedere, ad esempio, una di queste spade ricostruita al giorno d'oggi con il damasco, pseudo damasco al centro. E quindi, come vedete, era una realizzazione molto molto complessa. Qui, torniamo ai lavori del professor La Salvia, si vede una schematizzazione delle varie produzioni, delle varie fasi produttive. Quindi, quando parliamo di queste spade, dobbiamo pensare a grandissimi livelli tecnologici. Ed è il motivo per cui, quando invece gli sceneggiati televisivi rappresentano l'alto medioevo come questa gente vestita da motociclisti che alzano questi assi di ferro informi e marroni, dobbiamo sentirci un pochino presi in giro, perché Hollywood ci sta raccontando quello che crede che noi vogliamo vedere. Ovviamente su questo argomento ci sarebbero altri approfondimenti. Noi aggiungeremo in videografia tutta una serie di testi a riguardo. Se avete delle domande però fatele tranquillamente qui su YouTube, nei commenti, su Facebook, su Instagram, su Twitter. Questi video sono brevi, avrete notato, tentiamo di tenerli intorno al quarto d'ora, 12-17 minuti, anche per non appesantire, ma sono uno sprone. Se volete qualche informazione di più potete chiedercela, ma soprattutto potete cercarla e avere il piacere della ricerca personale. Beh, intanto allora grazie e al prossimo video dalla Fara.